Sì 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 Via Vi Via Per quello che erano Via Asciungi un destro Via Sì Alcora Via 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 Poi tutte Porra 2 3 4 5 6 7 8 8 8 8 8 10 10 10 10 11 11 12 12 13 13 14 15 15 15 15 15 15 16 16 18 19 20 20 20 20 21 21 22 23 Ora. Foglio. Ora. Svolta. Foglio. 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 Un altro, direttamente. Un altro, direttamente destro. Un altro, direttamente destro. Sesto. Corro. Un altro. Miriamo. Un secondo qua. Di forte. Ancora. Sto il canto finito. Via. Sto il canto finito. Sto il canto. Ancora. Sto. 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 Sinistro, piano sinistro, piano sinistro. Sto bravo. Sto. Sto. Viva, viva. Viva la luce. Il poverso viene al tuo destro. Viva. Viva. Ehi go. Viva. Un altro. Guarda il canto. Viva. Viva. Senti il canto. Il copo adesso. Viva la luce. Quattro prima. Viva. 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 Grazie a tutti.